Ho fatto uno Uno laserato Che farà l'infinito ce l'ho Ho fatto un altro, qua c'era un altro one hit Eh, un cazzo facile C'è nessuno Che dice? C'è un team qua Ah? Ah ok, ha ragione Si, ma non mi ha spottato un lama Eeeh Spottato Duda, a che cazzo servi? Ci sei scarso qua So, lo so Vabbè, si si alzi un po' tutti Questo mi frega le casse Ma chi è? Giochecco Ma se l'hai presa, ma che vuoi? Quello spawn del 100% delle casse Oh, se vi serve una pistola e ne ho tre Guardalo, Shifu Non ci dice nulla, non ci lascia niente Io ho detto Io mi fulla Ho detto, a vero Asculti, non parla Eh? Eh che devo dire, scusi Parca Parca Perché? Perché? È tipo Donati È tipo Donati È tipo Donati È un cagato Scusi, quindi Ma dici un in più, un in meno Comunque la pistoletta piccola è proprio bella bella Sì, ha rossa quella cosa Ma... Alla fattoria piccola non ci è andato nessuno Non l'ho visto Però credo di nuovo Perché non ho visto altri Allora, invece c'è stata gente C'è andata Usciamo? È tutto loot Ma non so dove sono Eccoli, sono là Sono passati da là Sono sul tetto Vabbè, adesso stiamo bruciando quella ground Fat uno WHS Lo sto curando Eh sì, lo so, ma... I massi sono pochi Ok Ok Mi l'ho confermata Coltigiano sopra C'è un bianco Ma non salire, cacero Fatte mazzare È bianco questa Ci buttano giù Da sotto 26, 27 No 27 ancora Uno è un hit Ci buttano giù Scendete, scendete Un hit Qua, qua, qua C'è un tipo boxato qui Ah, ok Dai, raga, mi ha preso Mi ha preso il lancio a miss One shot, one shot qua Bianco Knockato Ce ne sa un altro Un altro Va bene Altro team È un altro team o un altro? Perché sennò mi fermo Un altro team Un altro team L'ultimo team di questo è morto Sono materiali Oh mio dio le bombe Sta pushando Sono sopra, sono sopra 32 Io c'ero materiali Sotto Non c'era uno sotto Non ho materiali 108 a uno Questo qua sotto a 108 Era La diva rossa ad 800 La ninja Ah Mi è stato corretto Fatto uno, ho fatto quello sopra Fatto Non vedo l'altro No, sopra di me Eh, il ca... Niente Fatto un altro Eh, no Ma questo ravanetto Ma... Ma quel pump scarico, no we Bravo Mamma mia, quanto è forte Quanto è forte Se non sbaglio, dalle 16 Ah beh, allora ok Dalle 16 o dalle 5? Le 5 c'ero impazzibile Boh Dopo vedi Oh... Vi splitto io le cose Vai Tieni Lo vuoi il P90? Ok Sì, sì Lo vuoi il P90 Te lo pigli Ah ma belli, ah Eh vabbè, questi mi rubano il materiale Ma c'è una barca là, oh Oh, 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 oh 27 bianca uno Ah, vabbè Eh, dove andai insieme Uno è bianco, uno era bianco No, non andai in safe Pushali a seconda Ci serve No, eh sì, ma... Oh Mi ha distrutto Qualcuno lo sparabende Ah, io devo andare in safe Ho 12 HP Ha distrutto uno però Un'evolizzo Uno fatto, uno non cazzo là dentro Però la politica non cazzo Ascolti, no, ok What the fuck? Fatta? Non è vero Ha un HP quello Morto un altro, morto Morti tutti Bravissimo Mi push, no, mi push Aiutiamola Va bene No dai Colpi passano Passa tutto Passa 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 32 a 1 117 a 1 È morto uno Eh, io mi curo, eh Uscendo Oh, ma ha fatto cagatutto Eh, c'è uno Uno quasi È quasi morto questo, raga Morto Bravi Uno è nasceso, eh Ah, sta nascendo Ci credo, sto pompa fa schifare, dai Ah, altra gente da lontana C'è qualcuno, eh Sì, c'è ancora qualcuno Sì, c'è ancora qualcuno A sud Ah, 33 a 1 Ma c'è uno dietro? Ah, c'è un altro team da lontano Bella Oltre a questi cacquadanti Ce n'è uno ancora più dietro Sì, sì, ma non ce la faccio Ah Ce la fai, arriva qua? Eh, buttagli lo sparaband addosso O ce l'aveva lui Va bene, ce l'aveva lui Bene No, non ho tolto il tasso Vieni qua, vieni qua Ah Eh, dovevo prenderlo prima Dovremmo buttarla a quelli a sud, ragazzi Ragazzi, dovremmo buttarla a quelli a sud Prendi questi, prendi questi Ah Ah, ah Ah, questi qua, questi Ma, eh, ma quelli non ti danno fastidio dopo, capito? Quella a sud, sì, ti danno fastidio Tu uno fuori safe, l'avete visto? 26 e uno Quelli là li stanno fuggendo anche quegli altri sotto, eh Avanza, avanza, vincenzo Eh Vabbè, copro io, copro io, copro io Ok, qui siamo in safe Lì sotto c'è il loot, ragazzi, se vado a prenderlo Attaccati a queste cupole, attaccati a queste cupole Eh, esatto, bravo Io scendo No, non mi fa buildare, non mi fa buildare Eh, sono altri dietro, eh Vabbè 200, noccato uno di quelli davanti Abbiamo uno dietro Eh, infatti te l'ho detto Uno di quelli sopra là, lo noccato Ti sali No, ok, metterò un pesce Buo C'è questa, eh 69, una terra Beh, no Ho importato quello Deve morire, però, quello Ok A destra picca uno C'è chi non Ci ho visto, ho visto, ho visto Mi seguite, raga, seguitemi, seguitemi, seguitemi Eh, non si va Arrivo Ok Posso Siete naiga Quattrocento materiali, basta Sì Eh, pure io, ce la provavo fa Ah, io Dobbiamo, dobbiamo, picca questi Sì Questi ma si muovono Sono anche uguali dietro Aspetta, aspetta Quello in safe, morto Porti quello Ma basta un po' Seguitemi Ah, build, ah no 18, 18, uno caduta Ah, scusa Scusa, scusa 64, 32, uno qua Questo qua Questi, questi, questi qua Ah, fuck Non scinde quella che ha piccato a sculti, eh Avanza, avanza veloce Uno che va No, no, no Avanzo io Non ho materiali Passano legno Asculti Non posso andare, raga, prima degli altri Perché sennò ci fanno cade e moriamo Io ho 200 di metallo Sì, sì, sì Di mattone Io ho 200 di legno e basso Non ci puoi collegare a nessuno, non ti puoi collegare a nessuno 32, 32 No, no, non mi collega a nessuno Tanto stanno qua Sì, ok Eh, dietro, dietro Dietro, dietro Dietro, dietro Metti uno a questo sotto Che che mi ha messo alla scala? Scusa Ma ce l'hai razzi? Ah, io ho due Io ho 8 razzi No Ah, mi hanno fatto cadere Ma c'hai lanciarazzi? No, c'era un tipo con lanciarazzi Ah Ha caduto Ah, troppo indietro Qua sotto, qua sotto Ci sono materiali là? Scendo Scendi, scendi tu Io sto sempre sopra Attenta Ah, è 3, è 3 Ce n'è ancora altro Non hai preso nulla No, non sto senza materiali Ah, sono mezzo Uno quasi morto Colta fine mazza Vai, GG Tu hai 120 100 Materiali, materiali Eh, 40 Che fanno queste ancora? Ti ho buttato uno giù Stanno lottando Fatto uno Bravo Uno laserato Che spara all'infinito ce l'ho Fatto un altro Qua c'era un altro one hit Eh, sono due a terra Non c'è materiale Eh, stai lì, stai lì Stai lì, stai lì Ah, non lo spara bene però No, ma il pesce quella l'acqua ha solo HP Non è anche lo shield Good? Non puoi scendere? No Eh, mi sa che l'ha arrestato No, è impossibile che l'ho arrestato No, no, è impossibile Eh, infatti Sì Degi C'hai full Uh, questo era full A chi ha preso in mazzo di quello che ho ucciso prima Che fio di puttana, sei vero Ah, questo era quello Uno l'ho noccato io prima Ma sono tiri missiana? Sì Eh, mi sa di sì Hai preso la top 2 Sì Hai preso la top 2, sei 2 e v1 Dai dai Easy clap, no? Ah, mio P90 da base di azione Attenzione Perfetto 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 Io devo morire, Dio santo, devo morire